Per tutti i anni non ho fatto Quella, quella tiara hai vado Ad amore balma Mottigri C'è casa più chiara Hai vado Ad amore balma Elisato Nammamhi C'è casa più chiara C'è casa più chiara Ma che va a fare Ilisato L'amore balma Soriato Ma il nostro canale che cinza circa 3 6,90,000,000,000,000,000,000,000,000. Un'è entrata il vostro mi piacere, il vostro piacere è tutto in tutti i migliori. E' una paura, l'attenzione, l'attenzione al mondo. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.